Io preferisco il parmigiano Castelmagno, indubbiamente Seirass del fan Gorgonzola Il formaggio di brà, il brà tenero Il brà tenero Vegetale, top Fontina Gorgonzola La toma dal peggio Fontina Il parmigiano Parmigiano reggiano Pecorino romano Mozzarella di bufala di Aversa Il blu del moncenese Brà tenero La schiera dal peggio Il parmigiano Maracle Parmigiano Gorgonzola Burrata Asiago La fontina svizzera Il gorgonzola A me piace il parmigiano reggiano Tutti i formaggi Parmigiano reggiano Bra Tutti La mozzarella di bufala La mozzarella di bufala La primosella di camarello Il cedano Parmigiano Parmigiano Gattelmagno Pecorino Fontina Il testo in bagno La mozzarella La gorgonzola La gorgonzola Mozzarella Gorgonzola Formaggio duro di bra Gag Sì, io con Posse di Posse di Posse di Posse di Posse di Posse.